Eternum, l'Impero Eternum, faro della civiltà nelle tenebre dello spazio, simbolo di forza implacabile, dono degli dèi tramandatoci dai nostri avi per le generazioni future. Per più di duemila anni i tamburi di guerra hanno scandito l'avanzata delle regioni e anche gli angoli più bui della nostra terra sono stati conquistati. Le città risplendono ormai nella luce di Roma, mentre la potenza dell'iperguida ci spinge verso i confini dell'oscurità, ma la vastità dell'ignoto è un'amante capricciosa. Non conosciamo bene la minaccia che grava sulla nostra esistenza, eppure questa sfida non ci vedrà arretrare, perché noi siamo Roma e nelle nostre vene scorre il sangue degli dèi. In tempo di pace erigiamo opere straordinarie che stupiscono l'immaginazione, e quando la guerra chiama rispondiamo con il coraggio che ci ha sempre distinto. i nostri nemici tremano da millenni al rombo delle nostre regioni, perché siamo lo scudo che protegge e il gladio che trafigge. E anche se oggi sentiamo che una tempesta incumbe dalla profondità delle tenebre, che eserciti ostili sono in marcia con armi puntate verso i nostri cuori, noi non vacilleremo, perché siamo la stirpe forgiata da secoli di audacia nella difesa instancabile di Eterno. E io qui, veterano di mille battaglie, pago ancora una volta fieramente il mio tributo. Ave Eterno, che la tua luce possa brillare nei secoli e l'orgoglio crescere nei cuori dei tuoi cittadini, perché noi siamo la progenie degli dèi. Roma Eterna Che le nostre imprese terreni possano viecheggiare per l'eternità.